Un programma molto variegato, quello del Teatro di Cicagna, che propone per l'annata 2019-2020 18 spettacoli che cercano di corrispondere ai gusti di un pubblico molto diverso. Largo spazio al teatro dialettale in genovese e agli spettacoli di prosa, ma anche spazio al cabaret, al musical e al balletto. E la stagione è divisa, come sempre, in vari settori. Abbiamo 6 spettacoli di teatro dialettale genovese, 7 spettacoli di prosa, 3 spettacoli che io chiamo di teatro musica, appunto, perché quest'anno volevamo appunto trattare un pochino questo genere che è la danza classica e la bella musica. E quindi sono 3 spettacoli di teatro musica ed infine 2 spettacoli di cabaret con Daniele Racco e Giovanni Cacioppo. Quello che inizia il 5 ottobre è il nono anno di attività per questa esperienza che, pur restando fedele a se stessa, cerca di presentare ogni anno alcune novità. Ci sono parecchie novità quest'anno, tanto portiamo in scena un genere di spettacolo che noi non abbiamo ancora trattato ed è la danza classica. Con il balletto Il Lago dei Cigni sarà la compagnia del Teatro Nazionale di Raffaele Paganini a presentarci questo grande classico. Altre novità abbiamo nella nostra stagione quest'anno 2 grandi attrici che sono Barbara De Rossi e Natalie Caldonazzo. E nel cabaret una new entry per noi, Cacioppo.